Fottuta droga, mi fa alzare i soldi e bolire In Venezuela ho 15 anni nei pantaloni Tre collane al collo, troia vorrebbe fottermi Divento super saian quando mesce i soldi Ho il futuro nella giacca di Sandro, vesto francese La mia città è Paris, GMS, DPG, 777 Crack musica, moltiplico soldi, averlo 4 in matematica Adesso al petto brilla la galassia, metti dentro le tacche